Nuda, sei semplice come una delle tue mani, liscia, terrestre, minima, rotonda, trasparente. Hai linee di luna, sentieri di mela. Nuda, sei delicata come il grano nudo. Nuda, sei azzurra come la notte a cuba. Hai rampicante stelle fra i capelli. Nuda, sei enorme e gialla come l'estate in una chiesa d'oro. Ah, buongiorno padre. Questa gliela ho trovata nel recipetto. Adesso voi me la dovete leggere. Su, per il momento. Mi ho proibito di uscire di casa. Eh? E allora? È una poesia. E volete leggere? Nuda. Madonna!